Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Oggi parleremo di come mangiavano e bevevano i Longobardi. Innanzitutto bentornati a questo formato. Avrete notato che nelle ultime settimane sono stati più frequenti i video dedicati alla ricostruzione della Grubenhaus nel boschetto paludoso, quindi privi di commento, ma era anche ora di tornare al nostro formato più abituale. Oggi affronteremo un tema molto sentito, quello cioè dell'alimentazione nel mondo longobardo. Un tema che, per quanto abbia negli ultimi decenni ricevuto nuove informazioni attraverso le analisi archeozoologiche e archeobotaniche, rimane piuttosto oscuro. Perché? Perché innanzitutto non abbiamo dei ricettari. Molto spesso, quando parliamo di Longobardi, viene citato questo libro, cosiddetto ricettario di Antimo, che fa riferimento al VI secolo, quindi coerente a livello cronologico, ma che in realtà ha due grosse caratteristiche che lo rendono non esplicitamente riferito alla cultura alimentare longobarda. Il primo, che non è dedicato ai Longobardi, è pensato per un re franco. Il secondo è che fa riferimento a una cucina di corte molto elevata, con ricette elaborate e un gusto che guarda molto a Bisanzio. Abbiamo poi le analisi archeologiche che ci dicono come si nutrissero dal punto di vista dei residui ossei, ma che ovviamente non ci dicono nulla sulle ricette. Quindi la nostra conoscenza dell'alimentazione longobarda è basata principalmente sugli ingredienti e non tanto sul loro assemblamento. Se siete curiosi però di vedere alcune ipotesi di ricette basate sugli alimenti che c'erano a disposizione all'epoca, vi lascio sia qui che il link in descrizione, la playlist dedicata alle nostre ricette impossibili, realizzata durante il lockdown della primavera 2020 e pensata proprio per mostrare alcune ricette plausibili per il periodo longobardo, basandosi sui dati archeologici, ma che ovviamente non hanno un riscontro letterario. Cosa sappiamo? Beh, sappiamo l'ovvio, ma che magari va ripetuto per chi si avvicini per il primo momento a questo argomento. L'alimentazione longobarda era priva di tutti quegli alimenti che provengono dal Nuovo Mondo, dalle Americhe, quindi niente mais, niente pomodori, niente patate, eccetera, eccetera. Sappiamo anche che avevano una differenziazione di censo. Chi era più ricco poteva permettersi più carni rosse, granaglie più raffinate, chi era più povero ovviamente non poteva permettersi la stessa qualità e la stessa quantità di alimenti. Sappiamo anche dalle analisi sulle necropoli che c'erano delle differenze che forse non riguardavano strettamente il censo, ma l'origine dei singoli gruppi familiari. Vi faccio un esempio. Qui abbiamo i cataloghi di scavo relativi alle necropoli di San Mauro e Santo Stefano in Pertica Cividale. Le due necropoli, pur essendo sostanzialmente coeve e mostrando entrambe una discreta ricchezza nei corredi, all'analisi mostrano due tendenze differenti alle diete. In una c'è una maggior tendenza al consumo di carni rosse, nell'altra invece c'è la presenza di una varietà alimentare che comprende, oltre alle carni, le granaglie e anche ad esempio il pesce di fiume, d'acqua dolce. Quindi avendo dei censi paragonabili per quello che riguarda i corredi, è probabile che fossero tradizioni culinarie, diciamo, familiari in senso esteso. Ricordiamo che i Longobardi, pur riconoscendosi un'unica legge, portavano dentro di sé inserti etnici e culturali che avevano raccolto durante la migrazione. Quindi parliamo però sempre di granaglie, parliamo però di farro, di avena, di miglio, di panico, sempre lasciando da parte ad esempio il mais di origine americana. Parliamo di zuppe di legumi, però senza ad esempio i nostri ormai ritenuti autoctoni fagioli, borlotti, che autoctoni non sono, ma magari con i ceci o con i fagiolini con l'occhio, quelli molto piccoli che erano già disponibili all'epoca. Parliamo appunto della presenza di carni di diverso tipo. L'allevamento del suino era già molto diffuso dall'epoca romana, non è una tendenza barbarica quella della carne di maiale, c'era già. E poi ovviamente c'è l'affiancamento con la caccia. Parlando di caccia, questo tomo l'abbiamo già incontrato più volte, Archeologia barbarica volume 1, in questo tomo si fa riferimento
Castrum di Artegna, qui vicino, uno dei castra citati da Paolo Diacono in relazione all'invasione, alla sortita avara dell'inizio VII secolo. Anche in questo caso vi lascio il link alla serie dei nostri video dedicata a questi castra. Ecco, è stata analizzata statisticamente la presenza di resti ossei alimentari nel castrum di Artegna, che mostra appunto una presenza massiccia di suini, bovini, ovini e in parte decisamente minore la presenza anche di invece cacciagione che comprendeva cervo, capriolo, lepre, ma in piccolissima parte ad esempio anche l'orso. Quindi dobbiamo tenere conto di una cucina che sfruttasse al massimo le potenzialità del territorio. Una cucina realizzata poi con elementi che sono molto lontani dai nostri. Qui adesso abbiamo una olla in ceramica, vedete i segni di abbrusturitura. Questa olla, riprodotta da una nostra collega ricostruttrice bavarese, è un ottimo esempio di come si potessero cucinare ad esempio granaglie e zuppe. Questo tipo di olla non sopporta la fiamma diretta, ma posta sulle braci in realtà consente una cottura molto lunga e costante. Questa poteva essere un'opzione. Un'altra opzione potevano essere ad esempio le pentole di rame simili a quelle che nel nord Italia sono note per la polenta. Anche in questo caso ci viene in aiuto un ritrovamento tedesco con proprio una pentola da polenta, come la intenderemmo noi oggi, che in realtà ovviamente fa riferimento a tutt'altro, a quel contesto etnico e storico. All'inizio del video parlavo anche delle bevande. In realtà non abbiamo di nuovo grandissime informazioni. Paolo Diacono cita in 2 o 3 occasioni il consumo di vino, ad esempio. Abbiamo a San Mauro, al Cividale del Friuli, delle offerte in liquide. Questa è la riproduzione di una delle olle, di una delle tombe di San Mauro, che era posizionata nella tomba e coperta con una lastra di pietra. Accanto a questa c'era invece una brocca di bronzo sempre coperta. Non sappiamo di preciso cosa ci fosse dentro. Secondo alcune analisi potrebbero essere state ad esempio delle offerte relative a una qualche forma di birra, ma non ne siamo certi, e dobbiamo tenere conto che ovviamente il concetto di birra dell'epoca era molto diverso dal concetto di birra attuale, sia a livello di raffinamento, sia a livello di sapori, aromi. Teniamo conto che l'utilizzo del luppolo in maniera costante e generalizzata è una conquista basso medievale, e in questo periodo ogni singola zona geografica si faceva sì di utilizzare al meglio le erbe spontanee a disposizione, e quindi in base alle erbe utilizzate cambiava il sapore, anche la durata della conservazione. Ricordiamo che ad esempio il luppolo ha anche un blando valore batteriostatico, e quindi c'erano delle differenze. Immaginiamoci i Longobardi alla tavola, e ce li possiamo immaginare ovviamente armati di coltello. Questa è la nostra riproduzione di uno dei coltelli di Santo Stefano in Pertica. In questo momento ha la guardia un po' lasca perché è stato utilizzato nel bosco e si è un po' danneggiato, ma come vedete è un coltello non troppo dissimile dai nostri. Da San Salvatore di Maiano invece viene l'originale che qui noi abbiamo riprodotto di questo ferro da fuoco. In alcune letture viene accostato agli acciarini. In realtà chi ci ha seguito nelle parti ricostruttive sa che gli acciarini longobardi avevano una forma completamente differente. È più probabile che appunto fosse un elemento pensato per raccogliere il cibo dal piatto. Carino, no? Testa di cavallo, bronzea. Ecco, quindi queste sono più o meno le informazioni che abbiamo a nostra disposizione. I singoli contesti geografici ovviamente influenzano la dieta, il censo influenza la dieta, ma quello che possiamo dire è la presenza diffusa, quindi di granaglie di varia natura, di legumi autoctoni europei, la presenza di carne però appunto diversa a seconda sia delle abitudini diciamo macrofamiliari e sia della disponibilità, e la consistente presenza di cacciagione sicuramente maggiore rispetto alla presenza nella nostra dieta attuale, ma statisticamente comunque molto limitata rispetto a quello che era la dieta generale. Cosa possiamo dire ancora? Possiamo dire ad esempio che il maiale dell'epoca non aveva la resa dei nostri maiali odierni, erano maiali più piccoli, allevati in un contesto semibrado. Il porcaro portava il maiale a nutrirsi in boschi d'uso comune o privato, e quindi a mangiare ghiande e altri
elementi vegetali disponibili sul territorio, mantenendo però appunto delle specie di maiali, delle sottospecie più contenute per dimensioni, volumi, e quindi che rendevano anche meno carne rispetto a quello a cui siamo abituati oggi noi, al maialone grosso come un divano, e probabilmente anche più rustico nell'aspetto, come gli affreschi e le miniature più tarde sembrano rappresentare questi maialini irsuti molto più simili a un cinghiale. Riguardo ai sapori sappiamo ovviamente poco. Se dobbiamo fare riferimento agli elementi di ispirazione, diciamo, bizantina, c'era una tendenza all'agrodolce che noi abbiamo completamente perso, quantomeno nella cucina italiana. Non sappiamo se poi appunto la presenza di birra fosse veramente importante, o statisticamente, visto che il vino italiano era ovviamente noto da ben prima dell'arrivo dei Longobardi, non avesse soppiantato nel gusto questo tipo di bevanda che tradizionalmente viene affiancata alle popolazioni germaniche. E questo è più o meno il nocciolo delle informazioni che abbiamo sull'alimentazione. Sappiamo anche che l'alimentazione varia nelle generazioni. I Longobardi, man mano che rimangono in Italia, si impoveriscono. C'è una stretta parte della popolazione che rimane guerriera e nobile, e una larga parte della popolazione che si avvicina sempre di più alle condizioni di vita della popolazione autoctona. E quindi in questo caso ovviamente cala la proporzione di carne, cala la ricchezza e la quantità del cibo, e sulle ossa degli inumati noi vediamo queste caratteristiche. Quindi se i primi Longobardi erano robusti, cresciuti con un'alimentazione da conquistatori, e quindi con a disposizione tutto, dalla carne al pesce ai latticini, e le seconde e le terze generazioni cominciano a sembrare più simili agli abitanti della penisola italica, e quindi magari più segnati dalla fatica del lavoro, con una crescita ossea che lascia intendere una dieta più povera, e vengono a sparire invece tutti quei marker relativi alla carriera militare, quindi all'essere cavalieri o all'aver subito ferite. Bene, per questo appuntamento è tutto, ci vediamo alla prossima occasione. Vi ricordo, per chi ci seguisse dal centro Italia, che il prossimo weekend, il 30 e 31 di luglio, saremo a Grosseto, presso il Museo Archeologico d'Arte della Maremma, per l'inaugurazione di una mostra dedicata proprio ai reperti longobardi. In quell'occasione, se foste interessati all'argomento culinario, il sabato sera, sì, intorno all'ora di aperitivo, ci troverete accampati in maniera un po' approssimativa, perché saremo comunque in una piazza cittadina, al di fuori del museo, e ci dedicheremo anche alla cucina, oltre che ovviamente alla didattica, allo storytelling. Ci sarà la fucina, il tavolo da lavoro per l'osso. Vi aspettiamo! Mandi!